Amici di 131 della Nazionale Sarda, benvenuti in diretta finale di terzo quarto posto della Corsica Cup in diretta da AFA, grazie alla collaborazione con la FINS, la Federazione Sarda, che sponsorizza ovviamente la Nazionale Sarda di Vittorio Pugedu. Squadre in campo nel terreno di gioco di AFA, appunto cittadina Corsa, vicino ad Ajaccio. Stiamo vedendo inquadrato in questo momento l'11 scelto da Vittorio Pugedu per iniziare questa finale terzo quarto posto, come dicevamo, dopo la semifinale persa dai sardi contro la Corsica per 3-0, decisiva la tripletta di Benjamin Santelli, centravanti del Bastia. Assolutamente l'occasione di vendicare, tra l'altro, la sconfitta dell'anno scorso dell'Ampudo Cup tra Sardegna e Sicilia, partita che vide appunto la netta sconfitta della squadra di Vittorio Pugedu a Mazara del Vallo. Noi c'eravamo con il nostro Roberto Pina, avevamo raccontato quella gara. Oggi l'occasione appunto di prendersi la rivincita per la formazione di Vittorio Pugedu. Fischio d'inizio che sarà a breve alle 14:30. Abbiamo ovviamente subito le due formazioni, iniziando con la squadra di Giovanni Marchese, quindi con la Sicilia, che si dovrebbe schierare con un 3-4-3 con Polizzi tra i pali, Licata, Tosto e Garofalo in difesa, centrocampo con Lia, Tumbarello, Giunta e Vitale, mentre il trio d'attacco, pericolosissimo, sarà formato dal capitano Devis Curiale, Antonino Musso e Giuliano Alma. Risponde invece la Sardegna di Vittorio Pugedu con un cambio dell'ultimo momento, ovvero con l'inserimento di Luca Melis al posto di Alessio Fadda in difesa, ma tra i pali c'è Marco Manis, l'esperto portiere della Ferrini Cagliari, difesa a 4 con Frederick, Congiu, Melis appunto e Saias, filtro davanti alla difesa formato da Alberto Piras e Sandro Scioni, tridente sulla tre quarti con Ilario sulla destra, Porcheddu al centro e Orro a sinistra. L'unica punta sarà invece Alessio Virdis, centravanti del Tempio. Siamo appunto in attesa del fischio d'inizio dell'arbitro. Andiamo a leggere anche la panchina della squadra sarda, con Gabriele Mereu come secondo portiere, poi invece ci sono appunto Alessio Fadda in difesa come detto prima, poi Francesco Bianco, Giovanni Boi, Gabriele Dore, Andrea Poli e Alessandro Aloia. Queste sono le scelte appunto del commissario tecnico della Nazionale Sarda Vittorio Pugedu. Invece per quanto riguarda la Sicilia andiamo a leggere anche la composizione dei giocatori a disposizione di Giovanni Marchese, con Gaetano Dolenti che sarà il portiere di riserva, poi Ferrigno, Zappalà, Brugaletta, Saraniti, Correnti, Bonanno, Asero, Mollica, Cocimano, Filì e Giannone. Questi sono appunto le scelte iniziali dei due allenatori. La finale di questa Corsica Cup tra la Corsica e la nazionale di San Martin si giocherà questa sera invece ad Ajaccio e non ad AFA, e appunto sono le due squadre che hanno vinto le due semifinali contro Sardegna e Sicilia. Stiamo vedendo anche chiaramente la Sicilia nella consueta divisa giallorossa, invece oggi maglietta nera con inserti verdi per la squadra di Vittorio Pugedu, a differenza della prima maglia che è quella bianca, ovviamente con inserti sempre verdi. C'è una buona cornice di pubblico nell'impianto della cittadina Corsa di circa 3.000 abitanti, Sardegna che chiaramente è chiamata a vendicare il pesante 3-0 di 3 giorni fa contro la Corsica. Avevamo sentito anche Vittorio Pugedu che aveva raccontato un po' delle difficoltà anche logistiche, soprattutto del trasferimento dalla Sardegna alla Sicilia. Altro aspetto da considerare l'incidente stradale occorso ai rappresentanti del Latte Dolce
a Santa Teresa Gallura poco prima di raggiungere appunto con il traghetto la Corsica. Quindi un grande abbraccio a Werther Carboni, Giovanni Piga, Francesco Canu e Federico Pireddu, che sono rimasti appunto per fortuna non in maniera grave però coinvolti in questo incidente stradale, un incidente che ha costretto poi Vittorio Pugedu a trovare nuovi giocatori da poter convocare per questa gara. Intanto vi ringraziamo perché ci state seguendo già in tanti, una diretta che non avevamo annunciato perché chiaramente volevamo avere la conferma, la certezza di poter raccontare il tutto dal punto di vista tecnico, perché chiaramente dovendo avere a che fare con service non in Sardegna, chiaramente serviva un po' di conferme in più, però siamo qui e ci vivremo insieme a voi questa finale terzo o quarto posto appunto della Corsica Cup 2024. Andiamo un po' a presentare anche quelli che sono gli avversari della Sardegna, ovvero la formazione siciliana, diversi giocatori che militano o hanno militato a lungo nel professionismo. Faccio alcuni nomi: in difesa Lia, che gioca nel Messina, lo stesso Tumbarello, centrocampista della Lucchese, che quest'anno ha sfidato le due squadre sarde, ovvero Torres e Olbia. In attacco occhio soprattutto a Davis Curiale, appunto capitano storico della Sicilia, grandissima esperienza anche per lui, ma senza dimenticare Antonino Musso, 18 gol con la maglia del Bra nel girone A della Serie D. Attenzione anche a Giuliano Alma del Siracusa, giocatore che spesso è stato accostato alle squadre sarde, ma siamo tutti pronti per il fischio d'inizio che verrà dato appunto dalla Sicilia. Sul pallone capitana Davis Curiale. Inizia la partita tra Sicilia e Sardegna, finale terzo e quarto posto della Corsica Cup. Al palleggio di Gianni Martino, ma recupera la palla Gianluigi Illario, che viene fermato sulla sinistra da Vitale Curiale, palla per Alberto Piras, anche in questo caso energica la carica di Giuliano, anzi di Antonino Musso, ma l'arbitro fischia a favore della Sardegna. Palla per Andrea Congiu, uno dei leader storici, capitano anche di questa squadra, dopo le esperienze passate. Palla in avanti alla ricerca di Orro, esterno del Ghilarza, che prova a mettere pressione su Polizzi, che però poi si riporta su Tosto. Palla per Lia, prova a costruire la Sicilia, ma è bella pronta alla pressione da parte della squadra di Vittorio Pugedu. In questo caso apertura sbagliata da parte di Licata verso appunto Vincenzo Vitale, che sta occupando la fascia sinistra. Palla per Fabio Frederic, rimessa laterale verso Andrea Congiu, subito pressato da Davis Curiale. Palla in avanti che viene recuperata dalla Sicilia, apertura sulla destra verso Lia, scusate, che prova a costruire. Palla per Tumbarello, avanti del numero da parte di Giunta, che apre sulla sinistra. Palla per Vitale, che mette in mezzo. La difesa sarda allontana poi anche con il contributo del centrocampo. Fischiato però il fuorigioco, anzi no, il fallo ai danni di Andrea Congiu, mentre Vitale restituisce la palla alla difesa sarda. Dovrebbe essere 3-4-3, come abbiamo detto, la formazione siciliana, con Curiale in avanti come riferimento centrale. Musso, cresciuto nel settore giovanile anzi non solo nel settore giovanile, anche proprio in prima squadra, ha giocato con il Trapani in Serie D. Sulla sinistra, e dall'altra parte Giuliano Alma. Nel frattempo rilancio lungo di Manis alla ricerca di Gianluigi Illario, ma esce in tempo Polizzi, anticipa
il centrocampista dell'Iglesias, uno dei migliori, anzi forse il migliore in assoluto della squadra iglesiente in questa stagione di eccellenza. Nel frattempo il lancio verso Alma, è costretto Manis a uscire dalla sua porta per allontanare il pallone. Prova la Sicilia a fare la partita anche grazie alla maggiore qualità tecnica. Bello questo scambio che porta Vitale sulla sinistra, dribbling su Andrea Congiu, palla dentro con il colpo di testa tentato, se non andiamo errati, da Musso, ma la palla va ancora verso l'altro lato dell'area, recupera per fortuna la Sarda, che però rilancia in una zona dove non c'è nessuno. Sarà una partita sicuramente complicata per la squadra isolana di Vittorio Pugeddu. Dicevamo prima, la Sicilia che può vantare diversi giocatori che militano in serie professionistiche e tanti altri che ne hanno militato in Serie C e Serie B soprattutto. Pensiamo anche a Saraniti, ex attaccante del Lecce, che è il giocatore che ha segnato contro il San Martin, portando la gara poi ai calci di rigore, ex attaccante del Lecce appunto ai tempi di Fabio Liverani, insomma, giusto per dire, ma lo stesso Curiale e Musso sono sicuramente giocatori di assoluto talento. Lo stesso Giunta, centrocampista del Messina, è giocatore da tenere assolutamente d'occhio. Nel frattempo la Sardegna in avanti con Orro che prova a mettere dentro, anzi no, era Virdis, scusate, non era Orro, che aveva provato a sfondare sulla sinistra, ma la difesa siciliana ha allontanato il pallone. Vediamo nel dettaglio anche questa bella maglia nera con i quattro mori sulle spalle per la squadra di Vittorio Pugeddu. Un po' di polemiche in questo caso per la gestione dell'eventuale fallo laterale, con l'arbitro che però poi decreta che il pallone è per la Sicilia, che continua a far girare il pallone alla squadra di Giovanni Marchese. Si sgancia Vitale sulla sinistra, prova ad arrivare in area sarda, ma è bravo Fabio Federic a recuperare. Però ancora una volta Musso recupera il pallone, serve Giunta che torna indietro da Licata, recupera il pallone soltanto per un attimo, in questo caso Sandro Scioni. Ancora Vitale che allontana e lancia, cambia gioco dall'altra parte dove c'è Lia. Continua il palleggio per la squadra siciliana. Tenta di recuperare il pallone Ilario con il pressing, ma la palla continua a essere di proprietà della Sicilia. Però in questo caso il capitano dell'Iglesias riesce a servire Frederic, palla per Scioni che torna indietro da Melis, che apre dalla parte da Saias, non da Melis, perché Saias al centro con Melis sulla sinistra. Lancio lungo del difensore del Ghilarza che però non finisce che non termina appunto sui piedi di nessun compagno. Palla laterale quindi in favore della Sicilia. Alma che riceve da Lia, palla poi ancora indietro per il giocatore della forse è Giunta, se non andiamo visto male, che poi è finito a terra. Break però in questo caso centrale della squadra sarda, con l'arbitro che fischia appunto il fallo ottenuto su Porcheddu, uno dei giocatori di maggior talento a disposizione di Vittorio Pugeddu, il numero 10 della nazionale sarda e del Carbonia, che scarica all'indietro per Scioni, che apre ancora a sinistra per Melis, lancio lungo alla ricerca di Orro che però è anticipato da Licata. Ancora un tentativo da parte di Piras, se non abbiamo visto male, di recupero della palla, ma il pallone resta nei piedi dei siciliani, con Vitale che prova il taglio al centro, ma è bravo ancora Scioni a fare filtro e a cercare Porcheddu, che serve ancora Scioni, prova a ripartire la Sardegna. Scioni per Porcheddu che apre al centro su Virdis, che prova a servire Porcheddu nello spazio, ma è brava la difesa della Sicilia a recuperare il pallone quando siamo arrivati all'ottavo minuto, 7:28 per essere
precisi, una partita che è iniziata con il giusto piglio da parte sia della squadra di Vittorio Pugello che da quella di Marchese, un bel derby delle isole, va detto, e in questo momento una bella giornata anche di sole ad Afa, ricordiamolo, Afa città della Corsica di circa 3.000 abitanti, dove si sta giocando questa finale terzo e quarto posto, mentre la finalissima, ricordiamolo, stasera tra Corsica e San Martin, che sono le altre due squadre che hanno partecipato a questa Corsica Cup 2024, si giocherà nel capoluogo di Ajaccio, nella principale città della Corsica. Continua il forcing della Sicilia con una rovesciata di Antonino Musso, una grandissima azione dell'attaccante del Bra, ricordiamolo, 18 gol tra i migliori realizzatori dell'intera Serie D in questa stagione, tenta la rovesciata dal limite dell'area, la palla però finisce al lato con Manis che aveva controllato il pallone mentre terminava l'altro. Apertura verso Fabio Frederick che si esibisce in un ottimo tunnel nei confronti di Musso, ma la palla torna nei piedi della Sicilia, altro gran numero di Davis Curiale che torna indietro da Tumbarello, apertura dentro verso giunta, ma Frederick è bravo ad anticipare, a far ripartire Ilario, palla per Alberto Piras pressato da 3 giocatori della Sicilia, intervento deciso e falloso di Vitale nei confronti di Gianluigi Ilario, con l'arbitro che ovviamente fischia il calcio di punizione a favore della Sardegna. Si incarica della battuta Andrea Congiu che torna indietro da Marco Manis, che ancora restituisce il pallone al difensore centrale sassarese, quest'anno ottimo nella Orvietana, palla per Porcheddu che prova a farsi spazio sulla tre quarti, pressato da Garofalo. Anzi no, da Licata, scusate, non da Garofalo, che l'arbitro fischia poi il fallo, assegna il fallo. La punizione a favore della Sardegna, ancora sul pallone Andrea Congiu che apre verso Sandro Scioni, ancora apertura a sinistra per Luca Melis, palla per Orro, entrambi compagni di squadra nel Ghilarza, allenato quest'anno da Giacomo De Martis, ottima stagione per i giallorossi in eccellenza, ancora Congiu che apre per Porcheddu che subito prova ad aprire di prima per Alessio Virdis, non riesce il numero 9 della Sardegna a tenere il pallone tra i piedi e così poi la sfera arriva dalle parti di Polizzi, portiere siciliano, che riorganizza la manovra con Garofalo per Licata, apertura sulla sinistra per Vincenzo Vitale, Musso è chiuso e ben marcato in questo caso dal filtro della nazionale sarda, che in questo momento sembra quasi con Porcheddu sulla stessa linea di Alessio Virdis. Lancio, o meglio apertura verso Curiale con ripartenza qua della nazionale sarda, fallo di Garofalo su Alessio Virdis e l'arbitro che fischia l'ennesimo calcio di punizione a favore della Sardegna. Partita molto vivace, sicuramente grande intensità, come insomma è tipico, diciamo così, un po' di questa Corsica Cup. Le altre due partite, le due semifinali, sono state molto vivaci, per quanto poi il risultato della partita tra Corsica e Sardegna sia stato abbastanza chiuso, cioè 3-0 con la tripletta di Santelli, ma ricordiamo Capitan Remi Cabella. Nel frattempo Antonino Musso tenta il break al centro, conclusione dalla tre quarti, chiude bene ancora una volta il centrocampo sardo, ancora un intervento falloso ai danni di Gianluigi Ilario. C'è molta correttezza in campo, tra l'altro squadre che hanno praticamente vissuto insieme queste giornate nello stesso albergo, c'è tanta amicizia davvero tra le due formazioni, c'è molto anche come dire, c'è molta concordia anche tra le due federazioni, perché la Sicilia è stata aiutata in qualche modo a nascere con la federazione siciliana, ha preso un po' le stesse mosse dalla federazione sarda, che è nata qualche anno prima, per cui davvero c'è tanta
tanta sincronia tra le due federazioni. Nel frattempo prova la nazionale sarda a farsi vedere nella metacampo siciliana, in questo caso non riesce Andrea Porcheddu, o meglio no, era forse Sandro Scioni, non riesce a rendersi protagonista. Chiediamo anche scusa in anticipo se ogni tanto sbaglieremo qualche nome, ma come vedete non è semplicissimo riconoscere i giocatori vista la distanza, ma noi cercheremo di fare il meglio. Continua il forcing comunque della nazionale sarda di Vittorio Puget, in questo caso fallo di Fabio Frederick su Antonino Musso, che era retrocesso fino alla propria tre quarti. Riparte con il mancino di Rosario Licata la Sicilia, palla in questo caso per Tosto, ma recupera ancora il pallone la Sardegna con il lancio lungo dalle parti di Orro sulla sinistra, con Alessio Virdis che prova a trovare posizione al centro. Andrea Porcheddu in questo caso anticipato dal difensore della Sicilia, che riparte, palla per Davis Curiale, attenzione, prova a fare male la formazione di Marchese, ancora Antonino Musso sulla sinistra, Frederick monta una buona guardia, poi il cross di Musso è facile preda di Marco Manis in questa situazione. Quindi siamo arrivati al 14° minuto del primo tempo. Ribatte corto Manis per Andrea Congiu, palla per Alberto Piras che restituisce il pallone al capitano della formazione isolana di Vittorio Puget, palla per in questo caso Saias che restituisce la sfera a Sandro Scioni, prova a gestire il palleggio, la formazione di Vittorio Puget, lancio in questo caso lungo di Andrea Congiu all'indirizzo di Alessio Virdis, ma è bravo a fare buona guardia sull'attaccante del Tempio. Riparte la Sicilia con Alma, che in questo caso ferma in maniera fallosa, ancora una volta dovrebbe essere Luca Melis, che aveva intercettato il pallone nel tentativo di sovrapposizione da parte di Lia. Molto bene, il difensore classe 2004 del Ghilarza, tra i più giovani in campo oggi, insieme a lui anche Alberto Piras, classe 2005, mentre in panchina ci sono i 2002 Boi, 2004 Poli, insomma davvero tanti talenti giovani a disposizione di Puget. Nel frattempo Porcheddu, dal limite dell'area, aveva provato a trovare Alessio Virdis, ne è uscito qualcosa a metà tra il tiro e un tentativo di cross, ma Polizzi non ha difficoltà nel bloccare la sfera. Nel frattempo tentativo di lancio in area da parte di Tumbarello nei confronti di Davis Curiale, però la palla finisce sul fondo con Marco Manis, che potrà rimettere il pallone in gioco. Vedremo se giocherà corto, così come sembra. Sì, infatti palla subito per Andrea Congiu, che serve Alberto Piras, tra i migliori quest'anno al Monastir, soprattutto in relazione alla sua giovane età, ma giocatore di proprietà della costa orientale sarda, con cui ha giocato l'anno scorso in Serie D. Davvero ottimo prospetto il play della nazionale sarda, che quest'oggi divide la parte centrale di centrocampo insieme a Sandro Scioni. Nel frattempo grande filtrante dello stesso Piras nei confronti di Orro, ma fa buona guardia Garofalo nei suoi confronti, anticipa il tentativo di imbucata per Orro. Qui Ilario mette pressione su Vitale, ma la nazionale siciliana non ha grosse difficoltà nel tenere il palleggio. Questo oltre il primo quarto d'ora, siamo al 17° minuto. Il canovaccio tattico è abbastanza chiaro, con la Sicilia che prova a sfruttare il maggior tasso tecnico e anche la maggiore esperienza, vista la presenza di tanti giocatori professionisti o ex professionisti nelle file della squadra di Giovanni Marchese, mentre la Sardegna prova
a tenere duro, puntando sulla tigna in qualche modo, sulla voglia di fare bene e anche di vendicare, diciamo prima, il risultato della sfida dell'anno scorso. Nel frattempo calcio d'angolo, sì, primo calcio d'angolo a favore della Sicilia sul cross di Vitale che la difesa sarda ha messo sul fondo. Di occasione importante per la nazionale sarda, salgono anche le torri, vediamo soprattutto Salvatore Tosto, numero 4, leader di questa difesa, c'è qualche trattenuta in area e quindi l'arbitro cerca subito di riportare la situazione alla calma. Si può battere. Battuta di Alma pericolosa per Curiale, che però non riesce a rimettere il pallone a disposizione di un compagno e la difesa sarda può così allontanare il pallone che resta sui piedi della nazionale di Pugedo. Apertura, cambio gioco di Ilario verso Orro che tenta di servire in profondità Alessio Virdis, ma il tentativo di appoggio di testa non è preciso. In questo momento potremmo dire che la formazione sarda sembra abbastanza indirizzata su un 4-4-2 con Ilario e Orro esterni di centrocampo, Porcheddu a sostenere Alessio Virdis in avanti, insomma anche per cercare maggior equilibrio dopo il 4-2-3-1 iniziale. Palla che ora arriva, torna dalle parti di Marco Manis che la fa sua, è pronto il rilancio dell'esperto portiere della Ferrini Cagliari, ricordiamolo, cresciuto nel settore giovanile del Cagliari, ma con un'esperienza davvero vastissima in tutte le serie, con convocazioni anche in Serie A e Serie B, proprio quando faceva parte del settore giovanile rosso-blu, che già l'anno scorso aveva fatto parte della trasferta della nazionale sarda a Mazzara del Vallo per la Antudo Cup. In questo momento palla per Sandro Scioni che scarica su Frederick, sfera che arriva nei piedi di Alberto Piras che la restituisce a Scioni. Tocco corto per Porcheddu, prova a giocare corta la squadra sarda, bella apertura in questo caso di Piras verso Ilario, palla al centro, viene fischiato fallo però contro l'attacco sardo, fallo di Alessio Virdis nei confronti di Salvatore Tosto. Bella sfida lì al centro dell'area di rigore siciliana tra i due corazzieri in questo momento. L'altro corazziere a disposizione di Puccio, Alessandro Aloia, è in panchina pronto a entrare. Ricordiamo 7 gol per il centravanti olbiese quest'anno nella costa orientale sarda. Prova ancora la Sicilia in avanti con Musso che apre per Tumbarello, palla sui piedi di Lia che la rimette in mezzo, conclusione da fuori, palla alta non di tanto, una bella occasione questa per la Sicilia con Giuliano Alma che ha fatto male, ha provato a far male alla difesa sarda. Cooling break, siamo arrivati al 21esimo minuto, quindi prima interruzione del match per bere, rinfrescarsi, anche perché insomma possiamo vedere giocare alle 14:30 in questo periodo chiaramente incide, quindi cooling break, ci prendiamo anche noi qualche secondo di pausa.
Riprende il match dopo il cooling break e ovviamente le indicazioni dei due tecnici, con Marco Manis che apre per Matteo Saias, difensore del Monastir, che apre, che prova a lanciare lungo verso Alessio, anzi verso Andrea Porcheddu, ma la difesa della Sicilia fa buona guardia nei piedi di Giuseppe Polizzi, esperto, classe 91 della nazionale siciliana. Licata per Garofalo, che avanza senza troppi ostacoli da parte dei giocatori di Vittorio Pugeddu. Ancora palla per Licata, che prova il cambio campo sulla sinistra. Palla per Giuliano Alma, che tenta il cross al centro verso Curiale, anticipato bene da Andrea Congiu, con Tosto che rimette la palla in avanti, il corre di petto, ma ancora una volta Andrea Congiu allontana la sfera, che torna nei piedi di Giuseppe Polizzi nell'altra area. Apertura verso Rosario Licata, che apre al centro su Tumbarello, che appoggia su Tosto per Garofalo, che ancora ha spazio e prova a prenderselo avanzando nella metà campo sarda, ma il giocatore del super giovane Castelbuono è costretto a tornare indietro. Palla in avanti per Curiale, con Saias che cerca di limitarne l'azione. Ancora sfera nei piedi di Tumbarello, che apre per Giunta. Lia, che cerca di liberarsi di Luca Melis, ma di Orro, scusate, ma la palla finisce in fallo laterale, con il forcing della squadra di Marchese. Garofalo che apre dall'altra parte su Vitale, su Licata, che prova oggettivamente un numero abbastanza impossibile, ovvero il gol da 40 metri, con palla che finisce abbondantemente all'esterno del campo, dietro la porta difesa da Marco Manis, che ancora una volta rimette il pallone in gioco, non ha ancora deciso, ma torna sul corto su Andrea Congiu. Palla per, attenzione, Ilario, che viene anticipato, grande parata di Manis ad anticipare, cioè a uscire su Alma, evitare il patatrack. Stava per farla grossa qua la Sardegna, meno male che c'è Marco Manis, che con coraggio è uscito sui piedi di Giuliano Alma per evitare il gol. Quando siamo arrivati al 26esimo minuto di gioco, pallone ancora per la Sicilia, con Musso che voleva emulare probabilmente in questo caso la Sardegna, provando a mettere in difficoltà i compagni in uscita. Per sua fortuna non arrivano né Ilario né Porcheddu sulla sfera, e quindi la difesa siciliana può tornare a organizzare la manovra. Qua pressing duro da parte di Sandro Scioni su Tumbarello, che riprova a mettere, anzi riapre sulla sinistra per Licata, che torna al centro ancora da Tumbarello, giocatore della Lucchese, che apre su Giunta del Messina, prova a liberarsi Alma sfruttando la sola posizione di Lia. Curiale e si divora il vantaggio per la Sicilia, il capitano della nazionale siciliana. Ottima azione quando siamo arrivati al 27esimo minuto e 20 secondi del primo tempo.
sinistro Giuliano Alma, che sulla destra è tornato indietro per premiare la sovrapposizione di Damiano Lia sulla destra, palla dentro per il tocco di Curiale che ha anticipato Saias, ma per fortuna della Sardegna la palla è finita a lato, così che possa ripartire ora l'azione dei sardi. Ha alzato un po' il pressing anche la formazione di Giovanni Marchese, con Tumbarello e Giunta che si aggiungono spesso ai tre attaccanti in fase di pressing. Ilario per Porchedo, che apre su Frederick, ancora Ilario, il tentativo di Piras di servire, di mettere in movimento il giocatore dell'Iglesias, ma recupera la Sicilia. Licata, palla che termina a lato dopo il tocco ancora una volta di Ilario. La sensazione è che ogni volta che la Sardegna provi a uscire un po' dal guscio, la Sicilia sia pronta a punirla, a far male, sfruttando soprattutto il lavoro dei tre attaccanti. Ma qua bella palla recuperata da Alessio Virdis, che sta facendo un gran lavoro sporco, addirittura il cartellino giallo nei confronti ci è sembrato di Vitale, quando siamo arrivati al 29esimo minuto, primo provvedimento di questa gara da parte dell'arbitro, e quindi una buona punizione, più o meno sulla tre quarti, spostati sulla destra per la Sardegna. Se ne incarica Gianluigi Ilario, mentre in area sono salite anche le torri, su tutte Andrea Congio, ma pure Matteo Saias, oltre ovviamente ad Alessio Virdis. Batte Gianluigi Ilario con la difesa che allontana ancora la palla però nei piedi della Sardegna, rimette in mezzo Melis, allontana come può, in questo caso Garofalo. Però resta in avanti la squadra di Vittorio Pugedu, che prova a fare un po' di pressione con Orro che lascia la sfera al compagno di squadra Luca Melis, pronto a rimettere in gioco. Si torna indietro da Saias, che verosimilmente aprirà per Sandro Scioni, ancora per Saias, per la profondità verso Porchedo, ma recupera la palla la Sicilia, ancora una volta però la sfera è dei sardi, ma l'arbitro fischia probabilmente che forse la palla era uscita. No, era un fallo. Sembrava che potesse essere uscita la palla, ma in realtà era un calcio di punizione poco prima della linea mediana del campo. Ancora Licata in possesso della palla, apre per Giunta, fallo su Musso di Frederick, l'arbitro, intervento di Frederick su Musso, l'arbitro non fischia il fallo, ma la Sardegna con molta cavalleria fa uscire il pallone. Sandro Scioni deposita la palla in fallo laterale per consentire a Musso di riprendersi e capire soprattutto l'eventuale gravità della situazione, ma l'attaccante del Bra si rialza prontamente. Qualche protesta da parte di Capitan Curiale nei confronti dell'arbitro, forse avrebbe voluto insomma un altro giallo in questo caso, perché ha indicato prima la zona dove è stato ammonito Vitale, per cui ma l'arbitro ha lasciato correre. Nel frattempo lo stesso Vitale ha restituito il pallone alla Sardegna, con Saias che allarga su Andrea Congiu, ricordiamolo capitano in questa formazione, un giocatore con maggiore esperienza in nazionale sarda tra i convocati di Vittorio Pugedu. Saias torna ancora indietro da Marco Manis. Siamo arrivati al 32esimo minuto di gioco. Apre Manis, il tentativo di servire Daniele Orro, anticipato in questo caso da Damiano Lia in fallo laterale. Resta quindi in avanti la Sardegna con Melis servito, anche serve, anzi serve Piras, apertura del numero 13 isolano per Ilario, che prova a farsi spazio in area, ma riesce la difesa giallorossa a allontanare fallo di Piras che ferma Musso in ripartenza, classico fallo
fallo tattico, quindi secondo cartellino giallo del match. Dopo Vitale anche Alberto Piras al minuto 33. Annotiamo anche il cartellino giallo per il centrocampista classe 2005, il più giovane in campo. Tra l'altro, insomma, anche qua si può notare come l'età media della Sicilia sia nettamente più alta rispetto alla squadra di Vittorio Puget, una scelta anche questa da parte del tecnico di Bugger, puntare soprattutto sui giovani in questa avventura della Corsica Cup. Nel frattempo un po' di confusione sulla tre quarti della squadra sarda, con Alessio Virdis bravo e caparbio a recuperare il pallone, a tentare di allontanarlo dalla zona più pericolosa, però la sfera torna nei piedi della Sicilia, con Curiale che tenta la sponda di prima nei confronti di Alma. Marco Manis è costretto a intervenire con i piedi ed allontanare la Sardegna, che comunque, nonostante il pressing della Sicilia, prova a giocare il pallone, a non lanciarlo in avanti, non a buttarlo nella terra di nessuno. Anche questo sicuramente è qualcosa di meritorio per la squadra di Vittorio Pugedio, che ora prova con Sandro Scioni a farsi spazio nella metà campo siciliana. Fallo, ma viene fischiato fallo a favore della Sicilia, quindi fallo contro Sandro Scioni nel contrasto con Francesco Giunta. Decisione abbastanza discutibile da parte dell'arbitro di questa gara, però così ha deciso. Si rialza nel frattempo Giunta, dolorante. Sul pallone invece torna Salvatore Tosto, che serve Polizzi, lancio lungo dell'ex portiere dell'Ancona tra le altre formazioni, ma è bravo Melis a fare buona guardia, a servire Manis. Palla subito per Scioni, che serve in profondità Porcheddu, palla in avanti verso Orro, che mette il pallone in area alla ricerca di Alessio Virdis, ma ancora una volta Polizzi interviene. Tra l'altro la palla era uscita al momento del cross dell'esterno del Ghilarza. 4-4-2 fluido, nel senso che diventa spesso 4-2-3-1 il modulo, il sistema di gioco scelto da Vittorio Pugedio. Nel frattempo Licata prova a servire Musso in profondità, era salito anche Vitale, ancora una volta fallo dell'esterno sinistro del centrocampo siciliano. Calcio di punizione a favore della Sardegna. Sul pallone Andrea Congiu, ma lascia il capitano l'incombenza a Marco Manis, lancio lungo probabilmente verso Virdis, ma sbaglia l'intervento Garofalo. La palla diventa utile per Daniele Orro, che prova a mettere in mezzo alla ricerca ancora di Virdis, anticipato da Tosto. Palla per Melis, scarica su Scioni, cross del centrocampista della Ferrini Cagliari, che però termina ampiamente al lato. Decisamente meglio la Sardegna in questa fase di gara, questi ultimi 10 minuti, l'ultimo quarto d'ora possiamo dire del primo tempo. Una partita assolutamente equilibrata, con l'unico squillo vero e proprio arrivato con la rovesciata di Musso nel primo tempo. Siamo giunti al 36esimo minuto e 25 secondi, una partita equilibrata, assolutamente equilibrata, in cui la Sardegna non ci sta a fare la parte del topo nei confronti della Sicilia, come dicevamo prima. Diversi elementi che militano nel professionismo, a differenza della squadra sarda. Nel frattempo errore in disimpegno di Licata, un cambio gioco assolutamente opinabile, con la palla che arriva sui piedi di Melis, che mette al centro verso Porcheddu, ma la difesa della Sicilia allontana, ma resta in avanti la nazionale sarda. Ancora una volta palla dentro verso Virdis, che prova a tenerla per poi eventualmente fare una sponda per i compagni, ma è bravo Polizzi a uscire
e a rimettere il pallone in gioco. Nuovamente Licata che riprova questo cambio di gioco dalle parti stavolta appunto di Garofalo. Palla per Curiale con giunto anticipato bene no, in realtà era fallo, sembrava pulito l'intervento di Scioni, invece l'arbitro aveva semplicemente dato il vantaggio, no, sì, era Piras, scusatemi, la Piras nei confronti di Giuliano Alma. Nel frattempo l'arbitro va appunto a recuperare il pallone, una palla a 2 verosimilmente. Esatto, palla a 2 che la Sardegna lascia ancora una volta cavallerescamente alla Sicilia. C'è davvero tanto fair play in questo match ed è sicuramente qualcosa che ci fa piacere anche raccontare con l'amicizia tra le due federazioni. Nel frattempo recupera la palla la Sardegna con Porchedu che tenta il blitz al centro, fallo nei suoi confronti da parte di Tumbarello, anzi non era Porchedu, era Daniele Orro, molto interessante, l'esterno offensivo della nazionale sarda in forza al Ghilarza, quindi buona punizione, neanche un metro, forse mezzo metro oltre la linea di metà campo a favore dei sardi, con Saias che apre corto verso Luca Melis, apertura in profondità per Orro, ma fa buona guardia assolutamente Garofalo, così che Polizzi possa recuperare il pallone per rimetterlo in gioco. Tosto, Licata tiene palla al difensore del Mazzara, cercando poi giunta del Messina, ricordiamolo, anticipato in questo caso da Sandro Scioni, ma la sfera torna sui piedi della Sicilia. Alma, un giocatore molto pericoloso per la difesa sarda, prova a mettere in movimento Damiano Lia, fallo da parte di Orro, in questo caso, che ha fermato l'esterno della Sicilia. Era Alma ancora una volta, non era Lia. Sulla sfera si avvicina Rosario Licata per sfruttare il suo mancino. Siamo nel lato corto praticamente dell'area di rigore sarda sulla sinistra, palla quasi sulla linea del fallo laterale. Punizione interessante per la Sicilia. Va il difensore del Mazzara sul pallone. Palla in area con la difesa sarda che riesce ad allontanare dopo il tentativo di colpo di testa di Curiale. Polizzi rimette il pallone in avanti, Frederick fa buona guardia su Musso, che era anche in fuorigioco. Quindi si ripartirà con un calcio di punizione a favore della Sardegna, mentre entriamo nel 41esimo minuto di gioco, quindi si sta per concludere questo primo tempo. Batte Manis verso Luca Melis che stoppa e serve Daniele Orro, riparte ancora una volta la catena di sinistra giovanissima 2004 per Pugedo. Scioni torna indietro da Saias, ancora Scioni, anzi no, Piras. Melis tenta, eccolo qua, il taglio verso Daniele Orro che riesce a stoppare il pallone, a riproporlo all'indietro verso Alessandro, verso Andrea Porchedu, ma secondo la terna arbitrale il numero 7 della Sardegna era in fuorigioco e quindi si riparte anche in questo caso da un calcio di punizione con Giunta che serve Alma, che punta subito Melis, rientra sul suo sinistro, Tumbarello prova a giocare in velocità la Sicilia con Licata, pallone dentro l'area dove non c'è però nessuno, la palla
termina al lato, non riesce a raggiungerla in tempo Lia sulla destra, e quindi Marco Manis potrà battere questo fallo di fondo e mettere la palla in gioco. Ancora una volta corto per Andrea Congiu, che avanza qualche metro, poi lancia a lungo abbastanza raso terra verso Virdis, palla recuperata da Piras, Virdis, Fedri torna indietro da Manis, l'esterno ex Carbonia e Notaresco, Barissardo in eccellenza. Saias avanza, prende spazio, scarica per Porcheddu. Prova il filtrante, in questo caso con la Scione, di Porcheddu, ma altra azione controversa con intervento abbastanza deciso da parte di Saias nei confronti di Devis Curiale, che resta a terra, protesta la formazione siciliana, ma l'arbitro non ha fermato il gioco neanche in questo caso. Si riprenderà anche in questo caso probabilmente con una palla a 2 o con un fallo laterale. Ecco, fallo laterale che la Sicilia restituisce alla Sardegna. Palla per Marco Manis. Il lancio lungo alla ricerca di Andrea Porcheddu, anticipato da Lia. Carica per Garofalo, prova a ripartire l'esterno del Messina. Il fallo ad Andrea Porcheddu. Insieme a Daniele Orro, scusate. Posto. Licata. Una musica di prima a rimettere in movimento Alma, ma recupera bene la palla Luca Melis, palla per in questo caso Sandro Scioni, Frederic, Ilario, Frederic ancora, Scioni che apre verso Saias che torna da Marco Manis, ancora Saias. Bel recupero di Tosto con palla per Giunta che prova a mettere in movimento Curiale, ma la palla non arriva al capitano della Sicilia. Nel frattempo prova Porcheddu a mettere in difficoltà la difesa della Sicilia. Altro grande intervento di Matteo Saias qua ad anticipare Devis Curiale, una situazione che poteva essere molto molto scomoda per la difesa di Vittorio Pujeddu, che invece fin qui ha tenuto bene a bada il tridente offensivo di Marchese, sicuramente il reparto più pericoloso e forte a disposizione del commissario tecnico della Sicilia. Nel frattempo Congiu per Virdis con Porcheddu che prova a mettere in movimento subito Orro. Polizzi deve fare del suo meglio per allontanare la sfera. Curiale tenta il passaggio in profondità, ma recupera la palla Sandro Scioni, tenta il break al centro con Virdis che fa di tutto per evitare che la palla finisca sul fondo. In realtà la restituisce soltanto a Lia, che può tornare da Garofalo e poi aprire dall'altra parte per Vitale. Siamo già nel recupero, 46esimo minuto già toccato, protesta della Sicilia, palla per Musso che apre al centro verso Giunta, non trova lo spazio per Alma, nel frattempo è rimasto a terra un giocatore della Sicilia. Prima dell'intervento di Porcheddu dovrebbe essere Licata, ma anche in questo caso l'arbitro ha lasciato assolutamente giocare. Si tratta proprio di Licata. Si lamenta il difensore del Mazzara nei confronti della decisione dell'arbitro, accetta le scuse di Andrea Porcheddu. Nel frattempo siamo al 47esimo minuto, quindi praticamente il tempo del cooling break è stato già recuperato. Vedremo se ci saranno altre... No, sì, vediamo. Sì, no, sembrava che l'arbitro stesse fischiando
e la fine del primo tempo invece era soltanto per la palla 2, anche in questo caso, con il pallone che arriva nei piedi di Manis. Eccolo qua. Il duplice fischio dell'arbitro 0-0, questo primo tempo ad AFA tra Sardegna e Sicilia per la partita che, ricordiamolo, vale il terzo e quarto posto della sfida della Corsica Cup 2024. A fra poco, tra circa un quarto d'ora, con il racconto del secondo tempo. Restate connessi. O resti fin quando lui batte, perché io devo considerare che io ho la larga, quindi lui batte e seguo te, appena
Fabio, sono cambi? Me li mandi? Eccoci tornati in diretta da AFA per raccontare il secondo tempo di questa finale di terzo e quarto posto della Corsica Cup 2024 tra Sardegna e Sicilia. Ci sarà già subito un cambio per quanto riguarda la Sardegna, ovvero cambia il centravanti dopo il primo tempo, di grande sacrificio per Alessio Virtis. Entra Alessandro Aloia, quindi il centravanti del COS. È la scelta di Vittorio Pugedu per iniziare questo secondo tempo. Non dovrebbero esserci altri cambi per quanto riguarda la Sardegna, stiamo cercando di capire se ce ne dovessero essere per la Sicilia. Ovviamente qualora ci dovessero arrivare informazioni simili ve le daremo. Tutto pronto per il calcio d'inizio della ripresa del secondo tempo. Eccolo qua, si parte all'AFA, secondo tempo di Sardegna-Sicilia, 0-0 il primo tempo. Ricordiamo le formazioni in campo, con la Sardegna di Vittorio Pugedu che gioca con Marco Manis tra i paletti. Forse dovrebbe esserci stato anche il cambio in porta per quanto riguarda la Sardegna, se non abbiamo visto male. Palla per la Sicilia con subito fallo subito da Davis Curiale, l'arbitro che ferma il gioco per assegnare il calcio di punizione a favore della formazione di Giovanni Marchese. Se non abbiamo visto male, dovrebbe esserci stato il cambio anche in porta per la nazionale sarda, con Gabriele Mereu al posto di Marco Manis, ma attendiamo conferme.
in materia. Nel frattempo continuiamo a raccontare questo secondo tempo, secondo minuto della ripresa, con la Sicilia che continua a fare il gioco. Palla verso Garofalo che apre per Tumbarello. Vitale, anzi Licata, scusate. Licata verso Vitale, pressato da Ilario che cerca la Sicilia di sfondare al centro con calcio dalla tre quarti di Giunta. Palla che finisce al lato non di moltissimo. Riprende il gioco con Congiu, ancora Manis. Lancio lungo del portiere sardo verso Ilario, palla che recupera Porcheddu, che serve Alessandro Aloia, palla dentro alla ricerca di Orro che non riesce a intervenire in tempo, sfera che arriva sul sinistro di Luca Melis, bella finta, palla a rimorchio per Alberto Piras che prova a cercare a trovare Ilario sulla destra, ma non trova la giusta misura, riparte nel frattempo la Sicilia con Musso che trova con il filtrante Curiale, ma interviene il portiere della Sardegna, Manis, e anticipa Curiale. Palla per Congiu, Piras per Luca Melis, Orro, ancora Melis per Saias, Piras, qualche difficoltà per il play del Monastir a uscire da quella zona di campo, ancora palla dietro per Saias, poi Manis, non è uscito Manis, Ilario verso Piras ancora una volta, però recupera la palla la Sicilia con Vitale che tenta lo sfondamento, ma la palla era l'intervento della difesa sarda è regolare, quindi lancio lungo ancora una volta a cercare Aloia da parte di Porcheddu, ma sfera che torna docile nei piedi di Giuseppe Polizzi che apre sulla destra per Garofalo. È rimasto a terra nel frattempo il centrocampista della Sicilia, entra in campo anche lo staff medico. No, è bugia, parliamo di Andrea Congiu, non era un giocatore della Sicilia, è rimasto a terra il capitano della nazionale sarda. Nel frattempo Curiale continua a discutere con l'arbitro di questa gara. Problema alla coscia per il difensore centrale sassarese. Ricordiamo, quest'anno ha ben figurato nelle fila dell'Orvietana, girone E di Serie D. Vedremo se ce la farà, nel caso dovrà entrare probabilmente Alessio Fadda, unico difensore in panchina in questo momento per la Sardegna, ma sembra in grado di poter proseguire almeno in questo momento Andrea Congiu. No, forse no, perché se la vista non ci inganna è pronto, a breve sarà pronto forse il cambio per la nazionale sarda. Nel frattempo la palla è tornata poco fuori l'area della Sicilia. Ennesima palla a 2 di questa sfida. Sfida che riprende di fatto con il pallone nei piedi di Licata che apre per Tumbarello al centro, a destra Garofalo prende spazio, tenta il taglio dentro verso Alma, ma ancora una volta palla che poi torna, anzi era Mollica, scusate, che è subentrato al posto di Garofalo. Numero 18 della Sicilia. Nel frattempo Ilario
Tenta il filtrante, bella tentativo del numero 8 della nazionale sarda nei confronti di Porcheddu, ma la palla termina nei piedi della difesa della Sicilia, con Mollica che ha preso il posto di Garofalo, Mollica che gioca nel Paternò. Palla sulla sinistra ancora una volta per Vitale, ma pasticcia il numero 23, anzi no, scusate, il numero 16, scusate, della Sicilia, che gioca nella Varesina, giocatore molto molto interessante. Ecco il cambio pronto nella nazionale sarda. Esce col numero 10 Andrea Porcheddu. Entra al suo posto Gabriele Dore del Carbonia. Quindi un cambio tutto minerario per Vittorio Pugeddu. Ancora la Sicilia in avanti. Lia, Tumbarello. Buona guardia per Osaias. Ancora percussione, tentativo di percussione di giunta per la Sicilia, fa buona guardia Ilario che riparte sulla destra verso Aloia, ma ancora una volta la formazione di Marchese, ora in questo momento con Tumbarello che mette in mezzo, interviene bene la difesa sarda che prova ad allontanare la palla dalla zona calda con Musso che qua cerca di far valere tutta la sua tecnica, ma si difende bene Fredrik e la Sicilia può ripartire da dietro con Tosto, palla per Lia che apre per Alma, torna al centro sul suo mancino Giuliano Alma, palla che Saias allontana ancora la Sicilia con, in questo caso con Tumbarello, allontana, palla per Alma, calcio d'angolo, tenta il mancino dal limite, il talentuoso esterno offensivo del Siracusa e ovviamente anche della nazionale siciliana, palla che termina in calcio d'angolo, recupera Licata, numero 23 della battuta, ma si avvicina anche Tumbarello, ricordiamo giocatore della Lucchese, che quindi milita in Serie C, girone B con Torres e Olbia nell'ultima stagione. Doppia opzione per la battuta siciliana. Si allontana Tumbarello, quindi batterà Licata, palla al centro con il tocco di Tosto con il mancino. Anzi no, era Curiale, scusate, sembrava i capelli ossigenati del capitano ci avevano tratto in inganno, ha provato ancora una volta Curiale col sinistro la deviazione che Manis in due tempi ha bloccato. Nel frattempo fallo subito da Lia, riparte l'azione della Sicilia con Tosto, Tumbarello, Mollica, torna dietro da Tosto, Licata che apre di prima per Vitale, interessante questo scambio ma fa bene, movimento Fredrik e chiude, mandando la palla in fallo laterale. Altro cambio in casa Sardegna. Esce Alberto Piras con la maglia numero 13, dovrebbe essere entrato Francesco Bianco con la 23. Giocatore cresciuto nel settore giovanile della Torres, ha militato anche in prima squadra con la Torres in Serie D, l'ultimo anno a Macomer, dopo essere stato anche a Tempio.
Riparte l'azione della Sardegna con Andrea Congiu che scarica per Marco Manis. Quando siamo arrivati al 56esimo minuto, anzi 56,35, quindi quasi 57, poco più di mezz'ora prima del triplice fischio. Lancio verso Melis che riesce a stoppare un pallone tutt'altro che semplice, con Mollica che poi si fida molto della sua tecnica per servire tosto al centro dell'area, un passaggio corto con la difesa che poi siciliana, che poi alla fine è costretta ad allontanare la sfera. Con l'ingresso di Bianco al posto di Piras cambia poco o nulla di fatto per la Sardegna, con il centrocampista Scuola Torres che si sistema al centro al fianco di Sandro Scioni. Nel frattempo ancora una volta Giuliano Alma prova a lasciare il segno, palla che arriva poi nei piedi di Aloia che la tiene, la difende, serve poi Sandro Scioni che apre sulla destra verso Ilario che prova a liberarsi di Vitale, non ci riesce, commette fallo e si ripartirà con un calcio di punizione a favore della Sicilia, circa 3 metri, anzi non si riparte proprio dalla metà campo di fatto, con Giunta che serve tosto per Mollica che apre sulla destra per Lia, serve Alma che prova a mettersi in movimento servendo e premiando la sovrapposizione di Lia sulla destra, cross del giocatore del Messina, colpo di testa e palo clamoroso della Sicilia con Musso, prima grande e vera occasione del match, questo palo colpito dalla Sicilia con Antonino Musso che aveva superato in questo caso la marcatura di Fabio Frederick, palo a mani sbattuto, poi la palla è tornata in possesso dei difensori della Sardegna che hanno provato ad allontanarla, ma la Sicilia insomma si fa sempre più pericolosa anche in questo caso con bello spunto sulla destra con fallo commesso da Alessandro Aloia, una punizione sulla tre quarti che batterà appunto che batterà la Sicilia. Sul pallone ancora una volta Licata. (59esimo minuto scattato da 20 secondi). Batte Licata, palla al centro verso Curiale che colpisce ancora una volta di testa, ma Manis che si la prende e non poco con il secondo assistente, si lamentava di un possibile fuorigioco, ma l'arbitro non ha fischiato. Però ancora una bella parata di Marco Manis, in questo momento protagonista dopo il grande intervento anche nel primo tempo su Alma, che ha di fatto tenuto e protetto questo 0-0. Ancora fallo laterale a favore della Sardegna con Ilario e Frederick. Azione era punizione. Congiu per Bianco che apre per Saias che torna ancora indietro da Marco Manis. Apertura sulla destra per Melis. Scioni che pulisce il gioco. Saias prova a proporsi Bianco, ma Melis chiede il fallo Dore, ma l'arbitro lascia correre, può ripartire la Sicilia. Attenzione sulla destra, l'inserimento dei giocatori siciliani con Musso che apre, poi ancora a sinistra verso Curiale, c'è il gol della Sicilia che passa in vantaggio proprio al 61esimo minuto di gioco. Dovrebbe essere stato Giunta a trovare il gol.
Una bella azione prolungata da parte della Sicilia. Risulta ovviamente la squadra di Giovanni Marchese che dopo aver sfiorato il gol con il palo di Antonino Musso trova il gol del vantaggio al 61esimo. Dovrebbe essere stato Alma l'autore del gol. Ancora un cambio nel frattempo per la Sardegna, esce Daniele Orro, anzi due cambi, escono Orro e Scioni. Entrano al loro posto Poli e Boi. Riparte il gioco, Sicilia in vantaggio contro la Sardegna, tiene palla Aloia che serve Poli, palla all'indietro per Boi, centrocampista del Verdeisola Carloforte, ricordiamolo, ma in questo momento ora la Sicilia preme, che vuole chiudere il match, palla all'indietro per Tosto. Tumbarello, ancora Tosto. Tumbarello torna in possesso del pallone, prova a liberarsi della pressione di Dore, servendo dietro Licata che apre al centro per Tosto, costretto ad allontanare il pallone in qualche modo, ma per sua fortuna c'è Curiale che lo controlla anche con una piroetta e torna indietro, ancora da Licata, sbagliato però qua il passaggio per Vitale, Frederick recupera il pallone e mette in movimento Ilario, palla verso Dore, ma il taglio del giocatore del Carbonia non è con i giri giusti. Quindi la Sicilia può continuare a organizzare la manovra, lancio lungo di Tosto, Frederick fa buona guardia su Musso, però il tocco di Bianco verso Ilario non è preciso, la palla termina di lato, in fallo laterale. Siamo arrivati al 65esimo minuto di questo primo tempo, ricordiamo gol al 61esimo di Alma, che sta fin qui decidendo la gara. Lia, bella la chiusura di Melis che prova a rimettere in gioco Aloia, anticipato sulla ripartenza da Tosto che manda la palla in tribuna. Saias, Congiu, Frederick, Bianco, ancora all'indietro per Saias, Congiu, Manis, prende campo l'esperto portiere della nazionale sarda e apre sulla sinistra per Luca Melis che torna indietro ancora una volta da Saias. Chiusa bene in questo momento la Sicilia con una sorta di 5-4-1 con davanti soltanto Curiale. Nel frattempo Musso prova a liberarsi di Frederick che lo ferma fallosamente, resta a terra l'attaccante del Bra. Entrano anche
i membri dello staff medico della squadra nazionale siciliana allenata da Giovanni Marchese. Si sincera delle condizioni di Musso Frederick. Nel frattempo qualche piccolo battibecco tra Mollica e Ilario, ma situazione molto molto serena sul campo di gioco di AFA. Si rialza Musso nel frattempo. Secondo cooling break del match, quindi anche noi ci prendiamo una piccola pausa. Finito il cooling break, il secondo cooling break del match, dopo quello del primo tempo, ricordiamo ancora una volta il risultato 1-0, lo vedete anche in grafica per la Sicilia. Gol di Alma al 61esimo minuto. Riprende il match nel frattempo. Licata verso Musso, che prova a liberarsi di Frederick, la palla resta lì in fallo laterale. Bell'anticipo in questo caso di Ilario, poi palla di Dore verso Aloia con il centrocampo della Sicilia che recupera il pallone, fa girare la stessa sfera con Giunta, anzi Alma, scusate, Tosto, Licata, lancio lungo alla ricerca di Musso che stoppa un pallone tutt'altro che semplice, si beve Frederick, ma sulla palla poi è bravo Saias ad allontanare, ma il pallone resta ancora nei piedi della Sicilia, cross all'interno per Musso, la grandissima parata di Marco Manis, a dire di no al numero 7 della nazionale siciliana. Marco Manis, assolutamente il migliore in campo nella nazionale sarda di Vittorio Pugedu, ennesimo miracolo del portierone cagliaritano, classe 82, scusate, 42 anni per lui, nonostante l'età, ancora davvero una sicurezza totale per quanto riguarda la difesa della nazionale sarda. Batte in questo momento la Sicilia con Licata
allontana Andrea Congiu, può ripartire la Sardegna con Ilario che tenta il filtrante per Dore, attenzione all'azione del numero 30 della Sardegna che prova subito il destro a giro dal limite dell'area, palla però troppo debole e Polizzi può farla sua senza problemi. È stata bella questa ripartenza della nazionale sarda, peccato però poi che sul più bello sia mancata potenza a Gabriele Dore, uno dei migliori quest'anno nella abbastanza clamorosa salvezza del Carbonia, va detto, perché insomma, situazione di societaria non semplicissima, però alla fine la vittoria nel play-out sulla Tarros, scusate, ha permesso ai minerari di disputare anche l'anno prossimo il campionato di eccellenza. Siamo arrivati al 72esimo di gioco con Congiu che serve Aloia sulla tre quarti, ma la difesa anzi il centrocampo della Sicilia recupera il pallone con Giunta, fermato fallosamente, in questo caso da Boi. Calcio di punizione proprio sul cerchio di centrocampo a favore della nazionale di Marchese. Curiale e Aloia non sono molto d'accordo sulla decisione dell'arbitro. Si rialza nel frattempo Giunta. Tosto, Tumbarello, Mollica. Ancora verso Tumbarello e Alma, ma interviene bene ancora una volta Melis che può servire Aloia, che tiene palla e fa ripartire l'azione. Grande apertura, tentativo di apertura verso Ilario da parte del numero 11 della nazionale di Pugedo, ma i rimpalli ancora una volta non premiano la formazione sarda e la Sicilia potrà ripartire. Licata apre per Vitale. Ilario non molla e prova a recuperare la sfera dai piedi dell'esterno della Varesina, che è costretto a tornare da Polizzi. Apertura di Polizzi che però viene recuperata da Poli, colpo di testa verso Aloia, anzi verso Bianco, scusate, che però non arriva dalle parti di Aloia. Riparte così la Sicilia, Vitale verso Curiale, interviene in spaccata Saias, ottima partita anche del difensore centrale del Monastir. Alma per Giunta, anticipato, fallo qua su Gabriele Dore, fallo di Tosto, bravo, numero 30 della nazionale sarda a anticipare l'intervento del difensore classe 97 che milita nell'Enna. Ancora saltato un cambio per la nazionale siciliana, curioso, quando manca poco più di un quarto d'ora più recupero al termine dei 90 minuti, mentre per quanto riguarda la Sardegna restano in panchina soltanto Mereu e Fadda, che probabilmente non è al meglio, visto che era dato nella formazione iniziale, poi sostituito da Melis. Saias per Manis. Lancio lungo verso Aloia, anzi no, verso Ilario, anticipato. Palla che torna nei piedi di Frederick Bianco, ancora Frederick. Manis. Controlla il portiere della Ferrini, Cagliari. Lancio verso Ilario, bella sponda per il Bianco che prova a servire la ripartenza di Dore. Chiuso bene dalla difesa siciliana con Polizzi che poi rilancia. Bianco, Melis, Poli. Subisce fallo numero 16 ex Arzachena, quest'anno al Ghivi Borgo nel girone E, una bella stagione della classe 2004, cresciuto nel settore giovanile dell'Olbia. Congiu, Saias. Ancora Saias.
torna indietro da Manis. Melis ancora per Manis. Rilancio. Prova a ripartire la Sicilia, ma il pallone arriva nei piedi di Congiu, che prova a servire in questo caso ancora una volta Aloia, ma i difensori centrali della Sicilia fanno buona guardia sul numero 11 della nazionale sarda, in questo caso fallo di Boi, all'interno del cerchio di centrocampo. E qui cambi, esce Vitale ed entra A0, Orazio Alessio A0, classe 2000 del Paternò. Vediamo se cambierà qualcosa dal punto di vista tecnico. Nel frattempo abbiamo recuperato anche l'audio ambientale da AFA. Sentiamo anche distintamente le urla di Pugedo dalla panchina. Frederick. Congiu. Ilario. Lancio lungo verso Aloia, abbondantemente in fuorigioco, l'attaccante della Costa Orientale Sarda. Tosto. Adesso Mollica. Tumbarello, ancora Tosto. Palla per Licata, lancio lungo del numero 23 alla ricerca di Musso. Stoppa ancora una volta un gran pallone. Su di lui Frederick che prova a non farlo andare via. Buona la prova di Fabio Frederick in questa gara, sicuramente l'avversario più complicato probabilmente da dover tenere a bada. Tosto per Mollica. Tumbarello. Tosto. Licata. Allora, verso Congiu, Alma, fuori gioco. Crampi anche per Alma. Infatti Saias e Manis vanno subito ad aiutare il numero 21 della nazionale siciliana, ancora una volta a dimostrazione del clima di assoluto fair play in questa partita. E siamo al 79esimo minuto e 30 secondi. Si rialza Alma. Che dovrebbe lasciare il campo. Così è. Vedremo chi prenderà il suo posto. Bonanno, numero 14, Tommaso Bonanno, classe 95, un altro dei giocatori esperti di questa squadra che milita nella Martina in Serie D. Non cambia nulla dal punto di vista tattico, si sistema sull'out di destra, il numero 14 appena entrato. Mentre riparte il match con i piedi di Giovanni Boi. Saias. Manis. Ancora Saias. Quella che torna nei piedi del difensore del Monastir.
Cambio gioco, anzi tentativo di cambio gioco che non va a buon fine perché la palla arriva ai piedi di A0, un altro dei nuovi entrati, palla dentro verso Musso a sinistra, palla in area alla ricerca di Curiale, che mette poi all'indietro per Lia, Bonanno, ancora Lia, si libera di Poli, Curiale, tacco per Bonanno appena entrato, sponda verso Giunta, niente, nessun fallo da rigore come richiesto dalla Sicilia. Intervento regolare da parte di Saias nei confronti di Bonanno. Palla che torna ai piedi della Sardegna che riorganizza l'azione. Bianco, scarico per Congiu, ancora Saias, Melis, tentativo di apertura in avanti verso Ilario, che si è sistemato al centro in questo caso, anzi no, era soltanto un momento. La Sicilia con Musso che entra dentro il campo, apre a destra per Lia, cambia con Bonanno, Tumbarello organizza il gioco numero 8, ancora Bonanno, Giunta, Musso, Bonanno, Giunta, di prima tentativo molto velleitario da parte del numero 19. La Sardegna può ripartire, Mollica era oggettivamente impossibilitato a raggiungere quella sfera. Boi, Saias, fallo di Tosto su Aloia, batte subito Aloia, Tosto ammonito perché si mette davanti al giocatore. Si sente anche un commento non esattamente soddisfatto probabilmente da parte di qualche tifoso siciliano in tribuna. Siamo all'84esimo minuto, si entra nell'ultima parte, l'ultimissima parte dei tempi regolamentari. Vedremo se la Sardegna sarà in grado di trovare il gol dell'1-1 per portare la sfida ai calci di rigore, un po' come è successo tra Sicilia e San Martin con il gol di Saraniti al 92esimo che aveva portato poi la sfida ai rigori, anche poi con la vittoria finale di San Martin nei confronti della Sicilia per 4-5. Ilario lascia la battuta di questo fallo laterale in zona offensiva a Fabio Friedrich. Servito Dore che cerca il tocco di Licata per trovare magari chissà un fallo, un calcio d'angolo. Friedrich è sfortunato per l'ennesima volta in questo rimpallo che premia la nazionale siciliana, che può respirare in questa fase. Va a 0. Recupera però la sfera alla Sardegna. Manis, lancio lungo verso Ilario che tiene la palla in campo, sì, instancabile, il numero 8 in maglia nero-verde, tenta di servire Alessandro Loia in area, ma Polizzi interviene in tempo e fa ripartire la Sicilia con Mollica che serve Tumbarello, Tosto, Licata a 0, ancora Licata ma recupera palla Bianco, Ilario tenta il tocco di prima per Aloia, recupera palla ma c'era un altro cambio in casa Sicilia. Vediamo chi esce. Entra Saraniti col numero 9.
Esce proprio Davis Curiale. 4 minuti più recupero per l'ex centravanti di Lecce Matera, tra le altre, tra i giocatori di maggiore esperienza e tasso tecnico della squadra di Giovanni Marchese. Un lusso sicuramente, insomma, un ex giocatore, un giocatore che ha giocato per tanti anni nel professionismo e che ora, quest'anno ha giocato con il team Altamura, è tornato tra i professionisti dopo una grande cavalcata in Serie D. Congiu, tocco di Tore per Aloia, destro di Alessandro Aloia, e c'è la parata di Polizzi. La parata di Polizia qua l'aveva avuta l'occasione la Sardegna per trovare l'1-1, gran movimento di Alessandro Aloia, ma non c'è stata la precisione e Polizia ha potuto fare sua la sfera. Non siamo arrivati all'87esimo minuto, rilancio del numero 12 della nazionale siciliana, Saraniti che anticipa subito Saias, ancora Saraniti, fallo dello stesso Saraniti su Saias, ferma tutto l'arbitro. Si ripartirà con un calcio di punizione a favore della Sardegna dalla propria tre quarti difensiva, se ne occupa Marco Manis. Lancio lungo del portiere della Ferrini Cagliari verso Dore, che tenta il colpo di testa, ma è anticipato da Mollica, anzi da Lia. Bonanno a 0. Musso torna dietro da Licata. Tosto, serve Mollica sulla destra, prova ad alzare il pressing la Sardegna con Poli su Mollica, palla persa da Mollica, Bianco la recupera, Dore prova ad andarsene su, Tosto, che però interviene secondo l'arbitro in modo regolare. Resta a terra Dore tra le proteste della Sardegna e continua a giocare la Sicilia. Tumbarello per Giunta, palla dentro verso Saraniti, cross di Saraniti per il tentativo al volo di Lia sulla destra, palla completamente sbilenca. Ancora un cambio per la Sicilia, selezionati tutti all'ultimo. Giovanni Marchese vediamo chi esce, sembra Mollica, no, Licata. Esce Licata ed entra Brugaletta al suo posto, altro difensore di grande esperienza. Con Mollica che scala a fare il braccetto sinistro, mentre Brugaletta va sulla destra. Quarto cambio della nazionale siciliana. Bianco, siamo all'89esimo minuto e 35 secondi e a breve poi verrà anche assegnato il recupero. Dore apre sulla destra, tentativo su Ilario dove c'è Mollica, ma Mollica mette in fallo laterale, non si fida. Avanza Fabio Frederick per battere la rimessa laterale. Bianco, Frederick apre subito verso Aloia, anticipato dall'uscita di Giuseppe Polizzi, esperto portiere della nazionale siciliana, che apre subito per il neoentrato Brugaletta. Bonanno, ancora Brugaletta, ancora Bonanno, Barello, ancora Bonanno, Giunta, Bonanno apre di prima verso Musso, che come suo solito si accentra, ma in questo caso è bravo ancora una volta Bianco ad anticiparlo, servendo in questo caso Ilario. Aloia prova a servire Dore con la sponda di prima, ma la difesa della Sicilia chiude con Tosto, che ha fatto davvero un'ottima prestazione. Giunta, Polizzi,
Brugaletta, Tumbarello, Giunta, piroetta su se stesso, ancora Tosto. Siamo già nel recupero, 91esimo minuto e 30 secondi circa di gioco, vedremo quanto verrà assegnato dall'arbitro di recupero, con il risultato ancora in bilico e la Sicilia che ha fatto la partita, prova a tenere il possesso del pallone con Brugaletta che apre sulla sinistra per Mollica, prende spazio, tenta lo sfondamento sulla fascia sinistra, poi scarica verso Saranitti che tiene il pallone, poi Bonanno da fuori, Mancino che esce non di tantissimo, una bella costruzione da parte della Sicilia. Romanis può rimettere il pallone in gioco, palla per Matteo Saias, Bianco, anzi no, Boi scusate, ora Bianco, lancio lungo di Francesco Bianco alla ricerca di Alessandro Aloia, deve uscire Giuseppe Polizzi in anticipo sul numero 11 della Costa Orientale Sarda. Brugaletta, Lia, Polizzi, Brugaletta, Tumbarello di prima per Lia, ancora Brugaletta che apre su Tumbarello, tiene palla senza eccessivi patemi la Sicilia a 0. Musso, fuori gioco del numero 17 a 0. 93esimo minuto e 30 secondi di gioco, si sta per concludere l'avventura della nazionale sarda nella Corsica Cup 2024 con 2 sconfitte, la prima pesante contro la Corsica, troppo il divario tecnico, non tattico, tra Corsica e Sardegna, decisamente più equilibrata la sfida di oggi, questa finale terzo e quarto posto con la Sicilia, fin qua decisa dal gol di Alma al 61esimo. Con la Sardegna che ha provato a opporre la sua resistenza. Nel frattempo Aloia si guadagna un'ottima punizione sulla 3/4 e questa potrebbe essere l'occasione giusta per dare un ulteriore finale interessante a questa partita. Salgono sia Matteo Saias che Andrea Congiu in area di rigore. Ora o mai più. Va Gianluigi Ilario alla battuta, numero 8 della Nazionale Sarda. Batte Ilario, palla in area, lontano la difesa, prova un tiro di alleggerimento, in questo caso è sembrato Luca Melis. Polizzi la fa su e fa ripartire l'azione della Sicilia sulla sinistra a 0. Musso. Congela il possesso, cerca di addormentare questo finale la Sicilia. Quella che torna indietro da Polizzi. E qui c'è il pressing comunque di Gabriele Dore. Esce Sicilia con Bonanno, Tumbarello, Tosto, Tumbarello,
Eccolo qua. Il triplice fischio che decreta questo risultato finale 1-0 per la Sicilia contro la Sardegna. Il terzo posto della Corsica Cup 2024 va alla nazionale siciliana allenata da Giovanni Marchese, chiude al quarto posto e all'ultimo posto di fatto la nazionale sarda di Vittorio Pugedo con 2 sconfitte, 4 gol subiti e 0 segnati. Una nuova buona esperienza per tanti giocatori giovani della squadra di Vittorio Pugedo per riscoprire l'orgoglio di vestire la maglia della nazionale sarda e chissà insomma che non possa essere di buon auspicio per il futuro a breve, medio e soprattutto a lungo termine di questo grande progetto. Quindi grazie da Francesco Aresu in telecronaca. È stata una bella esperienza raccontarvi questa gara. Appuntamento alle prossime partite con la nazionale sarda e su 131 ovviamente.